A Plague Tale Innocence A Plague Tale Innocence A Plague Tale Innocence A Plague Tale Innocence E' rischi. Mi piacerebbe usare il back to hole. Chances are, it's locked. They're going. Time to make our move. Lucas, follow me. Milly! In the meantime, we have a job to do. Right, I'm going back. Be careful. Oh shit. They'll be seen. I'm going to help you. Stay here. I hope they make it. She knows the town. She'll lead them a dance. Come on, we have to take advantage. That one's for you. You're finished. Well done. I might have got a little carried away. It's changed a lot since last time. The bells. The cathedral is here. That's where Vitalis is. Which means Mother is too. That bastard's gonna get a surprise. First, we have to find the others. In Canada, we will see the conjuration up close. The important thing is that the Grand Inquisitor get rid of the bite. What's that shaking? It's the rats. They're here. Beneath us. So they're the ones who destroyed everything. Look at the ground. They don't want to listen to me. They're not paying attention to me. Ah, I've understood. Aspetta, I'll do this. We'll see. They won't come out as long as they say. This is hot. Wow. This is a staple drink. It's taken us to us. Are you sure? Yes. It is near to me. Wow. Let's go. Watch out. Guards. Has Vitalis sent anyone out to search for him? That's weird. And the captain was always his protege. Vitalis has changed since the captain came back. Perhaps he's gone and found himself a new protege. I found someone! Get back here! No! Amicia! No! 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 Amicia! Oh! Ci mancava anche la guardia con l'arco Porta puttana Quindi devo rifare tutto da capo I can't tell what it is for me Over here! It's it! Don't eat me! Don't eat me! Don't eat me! Sì Sì Eh Come cazzo fai Merda È pieno di guardie Porca troia Dovrei estinguere le fiamme Sì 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 Oh pezzo di merda Toh Sì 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 Ce l'ho fatta alla fine E' stata dura Ho finito un po' tutto Ho finito ogni cosa Che cos'ha di questi cazzi che cazzo Non ho le rocce come faccio Aspetta E come faccio? Non ho le rocce Vai Rodrik Donna piena di guardia come cazzo si fa? Eh merda E' pieno di guardie cazzarola Come cazzo si fa? Porca troia Porca troia però Così non va bene E' pieno di guardia come cazzo E' pieno di guardia come cazzo Sono troppi Sono troppi Sono troppi Sono troppi E' pieno di guardia come cazzo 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 Ah Il nostro corso gratuito è www.mesmerism.info Oh Eh madonna ma peccato preciso Ma vaffanculo Che cazzo però Sono troppi così Ma vaffanculo Come in the area It's a trap, isn't it? That won't work with me This will end likely I'll get you in the end I'll get you in the end Stop everything No doubt I'll get you in the end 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 Grazie a tutti. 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 Ok, però... Maledizione. Grazie a tutti. Maledizione. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Madonna... Maledizione. C'è... ... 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 Penso che così. È tutto bene Roderick! Mi ricorda di non farvi tutti angliati, ok? Ok, questa volta, funziona. Bravo Roderick, bravo ragazzo! Facciamo un po' di materiali. La casa qui è insieme. Non ciò che succederà a te, lo prometto! Roderick, sei con noi? Da che parte vado? Da che parte vado? Ah, devo spingere le fiamme di ora. Guardate. Guardate! Guardate? Guardate! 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 muoviti Rodrik che cazzo sei? te muovi resta, resta resta, resta Incoming. Guardate. Tu e te che gli intrudori saranno cercati su questo luogo. Questo luogo è quarantinato e è sotto la giurisdizione dell'Inquisizione. Ma non siamo sicki. Guardate noi. No, solo vogliamo ottenere i nostri cittadini. Amicia, cosa facciamo adesso? Guarda, sto pensando. Che cazzo si fa? Che davvero, qui non c'è niente da fare. Merda, sono troppi. Sono troppi. Poi non ho neanche le rocce. No. Eh, ho sbagliato. Ho sbagliato, ho sbagliato. Porca puttana. Ah. Eh, riuscite. Ho fatto ripartire da qui, vaffanculo. Alla fine. Alla fine. No, non è necessario. Non ho capito. Non ho capito. No, Benita, go, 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 go. I'm right behind you. Watch out. Who are told that intruders would be tried on this mob? This place is quarantined and under the jurisdiction of the Inquisition. But we are not sick. Look at us. We only wanted to get our belongings back. Amicia, what do we do now? Hang on, I'm thinking. Purtroppo non ci sono ratti. E non ho rocce. Non ho neanche le rocce. Ma neanche le rocce mi ha dato. Madonna, come faccio? E' un casino. Ma le rocce mi ne ha date tre. Le tre rocce faccio poco. Merda, merda. Devo pensare. Difficile ora, eh. Ce ne tre, madonna. Come cazzo fai? Questi poi se ne accorgono subito. Madonna, come cazzo faccio? Casino. Tre di gli rocce ti capo a quello. Ma come cazzo fai? Madonna, oh. Quando c'è tre guardi è difficile. È difficile, è difficile, è difficile. Vorremmo fare partita a capo. Ma porca puttana. Già è difficile così. Oh, che palle. Vai, Rollie, vai. Come on me. Well done. I thought it'd be tougher to take down. Oh, clear. Let's go. Oh, yes. Watch out. You are told that it's just would be tried on this spot. Displace in quarantine and under the jurisdiction of the acquittal. We are not sick. Look at us. We only wanted to get our belongings back. Amicia, what do we do now? Hang on, I'm thinking. Dai zitta, stai zitta. Hai silenzio. Per un pelo, ragazzi, eh. The coast is clear. All right. Oh, thank you. Thank you. Lord bless you. Yes, thank you. And good luck. Hey, wait. Take cover, archers. Well done, men. Keep your eyes open. No one must approach the cathedral. The cathedral. Ah, too dangerous. The archers shoot on sight. We're stuck here. Infatti, siamo bloccati. Faremo. Ce sarà un sistema. Fuck it, c'è. You shouldn't. Why? This place. I know it all too well. What is it, Roderick? Da che parte ci vado? Di qua? This alleyway. No. I knew it. Roderick, what's going on? Where are you going? Let's go. It can't be. Roderick. There's nothing left. Did they burn your house down? It was my father's forge. Where I grew up. It's where. I know how you feel. But you're still alive. And your roots, they can never take that away from you. You're right. I know who I am. Come on. We have to save your mother. You'll see. Mummies love you. We'll go together and we'll find another castle. Fine by me. Si può craftare qualche materiale? Fa vedere. Il cazzo. Madonna. Possibile che ho... Si può craftare niente. Questo si può risposta. Roderick, non lo farei. Amicia, they're all yours. Amicia! Eh, dai, però. Ma perché? Ma perché? Ma solo io sono sfigato. Così, porca troia, però. Ma perché sono sempre sfigato così? Oh, madonna. Sono sfigato, sono sfigato. Roderick, se ci puoi usare il porto Calis, ci ci darà la scuola. Hugo sarà proteggata dietro. Hey! Leave it, Amicia. What are you doing? Stay back with your brother. I'm pushing. Roderick, mi mi aiutare. I'll be fine. If you want to help, keep an eye out for guards. All right. All right, let's do this. Come on, Roderick. Don't worry about me, kid. I'll be fine. I'll be fine. I'll be fine. They're all yours. Ma, eh, ma perché? Ma che mira di merda che ho? Madonna, però. Madonna, madonna. Madonna che mira di merda che ho. The cart, Roderick. If we push it to the port, Calis, it will give us cover. Hugo will be protected behind it. Hey! Leave it, Amicia. What are you doing? Stay back with your brother. I'm pushing. Roderick, let me help. I'll be fine. If you want to help, keep an eye out for guards. All right. All right, let's do this. Thank you, Drake. Don't worry about me, kid. Soldiers! Soldiers ahead! Amicia, they're all yours. Ah! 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 Madonna, oh! Ma perché? Ma perché? Ma perché? Ma perché? Ma perché, signore? Perché? Sempre così, oh. Che mira di merda che ho. Madonna, è da capo, è da capo, è da capo. Che palle, che palle. di porto, carless, it will give us cover. Hugo will be protected behind it. Hey! Leave it, Amicia. What are you doing? Stay back with your brother. I'm pushing. Roderick, let me help. I'll be fine. If you want to help, keep an eye out for guards. All right. All right, let's do this. Hi, Roderick! Don't worry about me, kid. Ah! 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 Soldiers! Soldiers ahead! Amicia, they're all yours! Ah, what's if watching? Bastards! Amicia, they hit him! No, madonna Ma perché, oh Madonna, ste guardie di merda Ste guardie di merda Di merda Di merda E si rinizia dal capo, ma sì, dai, tanto Vedi, vedi perché dopo io mi incazzo Con questi giochi così, cazzarola Bene, ragazzi Se riuscirò a superare il livello Speriamo bene, però Per il momento mi fermo qui Per questo nuovo gameplay di A Plague Tale Innocence Come vedete Il gioco si fa sempre più difficile Se vi è piaciuto questo nuovo gameplay Mi raccomando, lasciate un like, mettete un bel mi piace Naturalmente Continuate a mandare il vostro supporto Continuando a seguirci, iscrivendovi al canale A presto per un nuovo video Ciao